Questi sono i fuochi di artificio del 4 di luglio per la celebrazione della festa di indipendenza nella costa del New Jersey e come vedete tutte le città in fila sono tutte che festeggiano qui si vede la città qui davanti e poi come vedete ci sono anche fuochi di artificio dietro in continuazione e adesso andrà avanti Grazie per la visione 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie per la visione